Giuseppe Migliore, presidente dell'Associazione Maestri del Lavoro, un'iniziativa sicuramente bella e utile, quella che inaugurerete il giorno 31 maggio, diciamo la pulizia della rotonda di Viale Cannatello. Il giorno 31 inaugureremo anzitutto l'intitolazione della rotonda ampia all'incrocio di 5 strade, quindi in contrada Cannatello, che è stata toponomasticamente intestata ai maestri del lavoro, e in più abbiamo ricevuto l'autorizzazione, quindi abbiamo assunto la delibera relativa al mantenimento e al decoro di questa rotonda, di cui ci faremo carico i maestri del lavoro. Sarà una bella iniziativa, il percorso chiude un periodo di attività burocratiche che giustamente andavano portate in porto, e noi assumiamo questo onore e onere e vi invitiamo anche a partecipare. C'è la presenza delle massime autorità civili, militari e religiose, e i maestri del lavoro si danno da fare sempre nel volontariato per arricchire anche il territorio della nostra provincia. Un po' come si era fatto a Porto Empedocle qualche anno fa. Esattamente, qui in più abbiamo la delibera di affidamento, e quindi per garantire il decoro di quella rotonda che ultimamente per mancanza di fondi comunali era stata un pochino trascurata, e oggi già abbiamo provveduto a piantare, a pulirla, a farla arare, a mettere a dimora un poco di piantine, e già le persone che passano finalmente possono ammirare la bellezza di quel territorio.